Una lucida follia, le parole di Fabrizio riecheggiano come un grido silenzioso. Ero animato dalla rabbia. Lui, che era stato in cura per problemi psichiatrici, che aveva terminato il percorso, ma che negli ultimi mesi aveva dato qualche segnale, aveva compiuto atti autolesionistici. Un grido inascoltato. Ora sarà la procura, saranno gli inquirenti a stabilire perché sia accaduto tutto questo. Sarà appunto cura di chi in questo momento ha contatti con Fabrizio o li avrà in futuro specialistici capire come mai possa essere successo quello che è accaduto. In cura, ci spiega la dottoressa Tozzini, era stato diverso tempo fa. In passato è stato in cura presso i servizi dell'OC Psichiatria Pieve di Soligo del Dipartimento di Salute Mentale di Treviso. La tragedia è arrivata come un tornado anche qui a Conegliano. Vi aspettavate un atto così feroce da parte di Fabrizio? Assolutamente no, siamo rimasti molto sorpresi, tra l'altro noi non abbiamo avuto nessuna segnalazione né avvisaglia per esempio dalla famiglia, tutti i pazienti che hanno un percorso di cura presso i nostri servizi sanno benissimo come accedere, anche i loro familiari, puntiamo molto sulla presa in carico appunto multiprofessionale integrata e soprattutto sulla accessibilità dei servizi. C'è sconcerto anche tra i medici, ma la dottoressa Tozzini ha voluto sottolineare una questione importante. Non vorrei appunto che passasse il messaggio anche che la patologia psichiatrica o qualsiasi tipo di disturbo, di disagio appunto della salute, dell'area della salute mentale possa essere equiparato necessariamente a un agito di questo tipo o appunto a una pericolosità. Noi, aggiunge, non abbiamo capacità di prevedibilità in alcune situazioni. I percorsi di cura possono iniziare e poi terminare.